Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Come le biciclette! Dai, dai, dai! Come le biciclette! Vai, vai, vai che li superiamo tutti! Vai che li mettiamo fatti! Vai, vai! Vai, vai tranquillo! Tant'esso è sulla spalla! Cellela! Apri, apri! Dai che dopo mi dai velocità io vado via come un fulmine! La risparmio, scorta! Vai, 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 vai! Alla via! Mi sono fatto trainare da lui, eh! Grazie! Che dì, voi? Penso di sì, eh! Bu! Perché, ma che bello che è! Oh, va fuori il sole addirittura la sera gli illumina fino a cazzo! Che ore sono? No! Sono le... Sette e dieci tuffico! Se non c'è quale nuvole lì, non c'è quale sole ancora! Sì! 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 Sì!